Ah, lo sguardo mia, con la silenza, lei va a tornarti e non fai bravo, va. Giulie? Basta che non si ha spasso, si è odioso. Come tu, dai bravo. Ma che ne ha spasso? Non lo ha dubito. Giulie? Mangia Giulie, dai. Non ti voglio, basta. Noioso. Grazie. Grazie. Grazie.